Signore e signori, buonasera dal coro dei Genoveva. Questa sera, dobbiamo confessarlo, siamo molto emozionati, perché è la prima volta che ci troviamo ad esibirci davanti a un pubblico così numeroso e su un palco così importante. Alcuni di noi, quando erano un po' più piccoli, hanno fatto parte del coro dei Petit Nevers. Ora invece siamo cresciuti ed eccoci qui, più maturi e consapevoli della grande esperienza che stiamo affrontando. Il primo brano che vi proporremo è stato composto nel periodo romantico del pianista e direttore d'orchestra Johannes Brahms. Fin da giovane questo brillante musicista ha rivelato un talento naturale e attratto da ogni tipo di strumento. Ebbe una vivace attività concertistica, nella quale si può annoverare la direzione durante 3 anni a partire dal 1850 di un coro esclusivamente femminile, che sicuramente influenzò in maniera notevole le sue composizioni. O ragazza, o unica stella che brilla nel mio cielo di sconforto e illumina l'oscurità della mia vita, permettimi di guardarti negli occhi e leggervi la mia più grande speranza. Permettimi di stringerti tra le braccia e di non lasciarti andare. Permettimi di amarti, perché l'amore che stringi in mano è come una rosa, delicata ma comunque abbastanza forte da non essere mai davvero piegata dalla sofferenza. A voi, Erlau Bemir. Vedere, sentire, soffrire per amore, mentre dolore e piacere si intrecciano in un turmine di emozioni contrastanti e si fondono in questa stupenda melodia capace di togliere il fiato. Accompagnata dalla musica di John Dowland, famoso compositore, cantante e liutista inglese del XVII secolo, sul testo di un autore anonimo, questo famoso madrigale era contenuto nel First Book of Songs of Ire, una delle più celebri raccolte. Accompagnate alla chitarra da Pierre Baudin, speriamo apprezziate Come Again. Thank you.
terminiamo con il terzo brano augurandovi un buon proseguimento di serata. Sei venuto a ballare sperando di incontrare l'amore. Fino ad ora i tuoi occhi si sono posati solo su ragazze sbagliate. Però non devi arrenderti, amico mio. Continua a cercare perché Barbara Rain è quella giusta. Sì, esatto, proprio Barbara Rain. Questo canto popolare, molto conosciuto ed interpretato da numerosi gruppi vocali, tra cui i celeberrimi Beach Boys, presenta il ritmo tipico delle calde estati degli anni 70, con allegre melodie che parlano di sole, spiagge e belle ragazze. Di Fred Fassert, a voi il nostro ultimo brano per questa sera, Barbara Rain. Rockin' and rollin'.